a muso duro ho capito molto di me pensavo di poter fare tutto e rimanerne in lesa un'illusione una convinzione questa ora lo so l'ho imparato grazie a te che senza saperlo o volerlo hai dato voce è la mia anima silenziosa che sebbene abbia molto da dire mi lascia provare e sbagliare sì gli sbagli non ne siamo immuni nemmeno io tu mi hai condannato e cestinato io ho approfittato per guardare oltre e toccare il fondo non fa stare bene certo ma era necessario per capire cosa stavo cercando una storia di poche chiacchiere dietro un drink e apparenti attenzioni volte ad appagare bisogni sensoriali lasciano amaro in bocca e vuoto a me che non cerco la maleducazione a me che piacciono il buongiorno e buonanotte a me che piace sentirmi apprezzata a me che sto imparando a riprendere fiducia nel mondo mi ritiro nei miei pensieri e lascio che si definisca bene il disegno di cosa voglio veramente attraverso esperienze a muso duro imparo cosa non voglio per me e grazie a tutti questi no capisco quali sono i miei grandi sì